Kyle, accecata dalle ombre proiettate dalla tua voce. Sei venuta a giustificare la loro oscurità, sorella? Brucerò gli ingiusti! Libererò questo mondo dal male e i fuochi della giustizia scacceranno l'oscurità. La giustizia? Che noia! Cresce il male e io con lui. Mi farò giustizia! Ammira la fiamma della giustizia! L'oscurità rivela la nostra verità, Zed. Perché abbiamo le ali, sorella? Se non per volare. Perché abbiamo piedi se non per calcare la terra?